Domestic Waves E voglio maschiamente prenderti, stasera, in modo raro e suggestivo, coinvolgendoti d'umori ineffabili e arcani, immersi in elemento primordiale, salmastro e ruvido, sospinti da onde, che minimo, naturalmente, il dondolio perenne della pulsione creativa e passionale, sotto la luna nascente che cuce il mare con le stelle, lasciando sulla spiaggia dei ricordi, quel che resta di vestiti semplici e inutili. Vorrei entrare in te, fluidamente, ma anche sotto un tetto comune, e tamerei, in talamo iridescente di onde domestiche, in sciabordio di vasca ceramicata, sorgnone e complice, e sotto una doccia tempestosa e chiassosa, allegra e disonesta, spruzzi e gesti, ovunque, zampilli fluorescenti illuminati dai tuoi occhi, su te, in te, su me, bevo, liquore tuo annaquato e sparso, sperso tra gocce di afane e fresche, mi immagino nettuno raggiante, intanto che tu, magica sirena, solfeggi e moduli vocali di piacere e ti insaponi di me. Cascatella naturale percorre la tua schiena ed emigra imperlandoti in teneri e tiepidi anfratti. Mi inviti a docciarmi di te, piacevolmente mi baci, chiedendomi di abbeverarmi di te, senza fine. Annaspo